yes ciao a tutti noi siamo di Semana Funk e facciamo un paio di dati di in Calabria pazzeschi stasera siamo al Color Fest tra l'altro che c'è una programmazione fantastica non solo quest'anno ma tutti gli anni perché siamo troppo felici di essere qui e domani vi siamo con il gioco di sparte a Rossella Ionica siamo super contenti la regione è stupenda ogni anno ci accoglio benissimo già il secondo o terzo anno che ci veniamo quest'anno gli appuntamenti sono belli sicché ci sarà di divertirsi la terra è molto accogliente ci troviamo sempre molto bene i vostri suoni sono un po suoni calabresi del mediterraneo si la terra fa parte della nostra musica le radici mediterraneo tante difficità e allora buon Color buona Calabria grazie mille ciao a tutti